Quarta corsa, un confronto per 3 anni, non vincitori di 5.000 euro in carriera, sono in 9 dietro le ali della macchina. Corsa aperta in cui Fatidic era la favorita, mentre viene invece giocato Fly Eagle DSE sul campo, che diventa in chiusura secondo il betting il cavallo da battere. Autostart che inizia a muoversi per questa quarta corsa all'1 Fair Play Fox, 2, 3 Fly Eagle DS, 4 Follia dei Lupi, 5 Forza e Onore GPD, 6 Fatidic, in seconda fila 7 Futurama, 8 Freccia Rossa Piz, 9 Firestar BFC, 10 Fringuella Jet. Come dicevamo, favori in chiusura divisi tra Fly Eagle DSE e Fatidic. Autostart che ha raccolto i partecipanti lungo la curva di sinistra, inizia a prendere velocità, si prepara al lancio. Si va con veloce Fatidic che schizza al comando dal 6, si impone davanti a Fly Eagle DSE, all'esterno rimane Forza e Onore GPD che non trova posto. Parte bene Freccia Rossa Piz dalla seconda fila che precede Fair Play Fox, seconda pariglia per Follia dei Lupi, quando i primi 200 metri di Fatidic se ne vanno in 15,2. Fatidic che ha preso la testa con relativa spesa e ora prova ad amministrare il vantaggio ottenuto nella fase d'avvio. Fly Eagle DSE rimane in seconda posizione avanti a Freccia Rossa Piz, il treno esterno sempre cappeggiato da Follia dei Lupi. Per il momento non progredisce. 37 per i primi 400 metri di corsa, Fatidic al comando, nella sua scia sempre Fly Eagle DS, poi Freccia Rossa Piz con accanto Follia dei Lupi. 47,3 per i primi 600 di corsa. Mossa in terza corsia da parte di Firestar BFC che aggira il gruppo e cerca di portarsi sulla testa della corsa. 1,29 per i primi 800 metri, Fatidic e Firestar BFC che vanno in lotta già sulla curva di destra. La mossa in terza ruota è quella di Futurama che avanza per corsie larghe dopo 1 chilometro in 1,18,6. Fatidic al comando, all'esterno Firestar BFC, mentre all'esterno c'è la mossa da parte di Fringuella Jet che viene via dalle retrovie. 5 Forza Onore GPD squalificato, che insiste e tende a passare nei confronti di Fatidic, guadagna terreno quando siamo a metà della piegata conclusiva. Firestar BFC in fuga per la vittoria, è inseguita da Futurama, gli altri che per il momento stentano a progredire. Prova lo scatto a centropista Follia dei Lupi, Firestar BFC in netto vantaggio nei confronti di Futurama e di Follia dei Lupi che finisce forte a centropista. Firestar BFC è in vantaggio, affievolisce lo spunto, prova ad arrivare Follia dei Lupi, Firestar BFC che nel finale vince nei confronti di Follia dei Lupi e poi Futurama. 32 ad arrivare, 1,17,2 il ragguaglio cronometrico per il successo da parte di Firestar BFC. Daniele Cuglini per il training di Francesco Alessandrini, i colori di Roberto Bonvicini. Vince il 3 anni da Zacongiù e Uma Francis con Daniele Cuglini perfetto in salti, finisce molto forte bene Follia dei Lupi, poi ancora Futurama al terzo. È successo il numero 9 dello schieramento, Firestar BFC, Daniele Cuglini, Francesco Alessandrini, Roberto Bonvicini.